3, 2, 1, fai! Colto sinistro, 50 sinistra a 3, sinistra a 3, destra a 3, 100 dorso destra a 3, destra a 3, subito sinistra a 3, in 2 tempi, sinistra a 3, in 2 tempi, destra a 4, attento sporco, sinistra a 2, sporco, subito destra a 2, sporca, sinistra a 3, sporco ancora, sinistra a 4, subito destra a 2, sinistra a 2, lunga, attento sinistra a 2, attento sinistra a 2, appoggio destro, appoggio sinistro, al fienile destra a 3, lungo, sporco, sinistra a 2, più scende, destra a 3, lunga, sporca, ai foi destra a 2, 20, sinistra a 3, apri, attento, 50 alla baita, destra a 3, sporca, sporca, 50 al dorso, bissa stretta, bissa stretta, sinistra a 3, ciale, 50 destra a 3, destra a 3, appoggio sinistro, lungo, all'uame chiude, chiude qua, all'etamaio, sinistra a 3, accenno a sinistro, sinistra, destra a 4, lunga, accenno a sinistro, attento attento, destra a 2, sporca, sporca, all'altano, andate anche qua che ghiai adesso, eh, 50 destra a 2, sporca, subito sinistra a 3, in 2 tempi, lunga però, 50 destra a 3, destra a 3, sinistra a 2, largo, sinistra a 2, largo, Tornante destro Tornante destro Bravo Sinistra 4 Destra 4 50 accenno destro Subito sinistra 2 Attento sporca Sporco Destra 3 Sinistra 2 Destra 3 Destra 3 Subito Cambio strada Destro Stai attento qua Che ti siano fuori qua Stai a fianco anche non nel muro Non mi ricordo più Destra sinistra 3 Destra 4 sporca Destra 4 sporca Detto sinistra 3 Subito destra 3 Sinistra 4 Sinistra 4 Per destra 3 50 destra 3 lungo Destra 3 lungo Sinistra 3 lungo Tornate destro Tornate destro Tornate sinistra Tornate sinistro Destra 4 sinistra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 incredibile che numero altro che in brata fuoco grazie